Ehi! Vane, che sta facendo? Che fa, Vane? Senza ciucci. A Vosch! Vane, lavare la macchina mia, vedete? No, no, no! Anche di bene, poca mamma! E anche io! Vane, lavare la macchina! Ok! Si sa che vi soltini! Vane, lavare la macchina! Vane, lavare la macchina! Vane, lavare la macchina! Vane, lavare la macchina! Vane! Vane, lavare la macchina! Come si dice l'italiano? Qual è questo lavoro? Lavare la macchina Lavare la macchina E in inglese? Cow wash Cow wash